E allora è vero, tutte e tre di nuovo insieme. Ma che meraviglia è questa? Giulia. E non mi sembra che stiamo tempo insieme, appiccicati dalla mattina alla sera, alle cose che ci possono stare bene. Ciao. Ma ci ho pensato a noi tre là dentro? Se andiamo a Parcellona. Dai alla Parcellona. Eravamo tutti così affamati di vita. Come ti chiami? Eh, Gemma. Gemma! Le cicatrici sono il segno che sta natura. Il sorriso è il segno che ci abbiamo fatta. Che figata! Non lascia il mondo di via. Mai. Ma lo sai che significa? Che non abbiamo i soldi, riccafocce e sbattolo fuori da casa. Io t'ho sempre voluto bene, t'ho sempre voluto bene. Spi, dai ragazzini se siamo fatti un patto, ve lo ricordi? Adesso mi è più buono! Non fare mai compromessi svela con niente e con nessuno. Le cose devono andare bene per te, non per te altri. Guardi la mia... La mia promessa. La mia promessa. C'è poi più bevi. Grazie.